Spiagge così bianche che riflettono i raggi del sole come se fossero uno specchio. Non ci troviamo ai Caraibi, ma nel comune di Rosignano, in provincia di Livorno, e il colore della sabbia non è naturale. Dal 1913 la società Solvay scarica nelle acque del comune toscano materiali calcarei, come il carbonio di calcio, che con il tempo hanno schiarito le spiagge tirreniche, tanto da confonderle con quelle caraibiche. Quelle che negli anni 60 sono state le spiagge di Sordi e Mastroianni, che hanno visto Gassman sfrecciare sull'Aurelia nel sorpasso, sono oggi al centro di una grande polemica. Da una parte gli ambientalisti vorrebbero chiuderle, dall'altra il sindaco che accusa di allarmismo, poi l'azienda che nega l'inquinamento ed infine la procura, alla quale viene chiesto di avviare una seconda indagine. Tutti lì, attorno alle spiagge bianche di Vada, 24 chilometri di costa visitate ogni anno da circa 500.000 di turisti. La denuncia parte da Maurizio Marchi di Medicina Democratica, che ha presentato un dossier in cui vengono riportati dati allarmanti. Tra i tanti valori risaltano i 1.449 kg di arsenico, i 91 di cadmio, i 1.540 di cromo e soprattutto i 3.218 di piombo. L'ARPAT assicura che i dati sono nei limiti e che vengono continuamente svolte accurate indagini chimiche ed epidemiologiche. In base a queste, al momento vige il divieto di balneazione, ma solo confinato alla foce del Fosso Bianco. Il resto delle spiagge è invece di libero accesso ai surfisti e ai bagnanti.